E sta buono, stavolta però non mi incurli Ma va a vanno a google, vada di sparsi su postoni Florbirizzato Tutti quanti appassionatamente a caccia di fetta Abbiamo avuto in questo nuovo video di Fear Dobbiamo finire questo giochino perché non ne ho più Cioè o meglio Non Non riesco a trovare difficoltà Voglio qualcosa di più spinto Di più difficile Di più horror Ma lo avete visto che era il capitolo più horroristico Più horror di tutti e tre Ma non ci sto trovando niente di particolare Perfetto Vedi questo pulsante? Sì, tu la mantieni in culo Cosa serve? Figgio Oh tu ma zippa Sì, te continuo a sparare al muro Mi raccomando Guarda, alla fine mi becchi Ok, quindi mi sto dicendo di fare Ah, aspetta Ecco a cosa servirà questa lumina qua Aspetta Ok Penso che sia a posto adesso, no? No, non è a posto Come lo tiro giusto qua? Te Non si rompe Ok, ok, ok E quattro e tre ragazzi nel viso Non ti facevano niente, giustamente Vabbè, e ora che si fa? Ah, ok C'è la rascensura aperta Perfetto Che minchia devo fare C'è tutto sto casino Per finire a scoprire che devo tornare indietro e passare da una grata Vabbè Se lo dite voi Quindi facevo prima farlo prima Ok Una volta qui Sì C'è un cazzo Come è sempre giusto fare C'è un medikit E basta Niente di speciale Ok Andiamo a caccia di ciccioni In quest'area sono attive misure difensive automatiche Il personale non autorizzato sarà attaccato a vista Oh, interessante Ciao Allora, lì c'è un coso No, no, no Permesso Cazzo Apriti Il cazzo fatto a beccarmi adesso Spiegamelo Oh, oh Ma sta a vedere perché Che fa a beccarmi di rimbalzo? Oh, ma te mi hai rotto il cazzo Veramente Oh, oh, oh Oh, oh Non mi puoi a beccarti A di rimbalzo però Vabbè, ehm L'approssimata sto zitto Non mi metterò più a parlare di difficoltà Promesso C'è un cazzo Non si vede Oh, finito i colpi, merda Eeeh Ziettela E' normale, eh Sono che sono Un tantino nella merda adesso Perché Non ho colpi E quando non ho colpi E' merda per davvero Ho qui altre informazioni Su Pettel E' stato sviluppato All'interno di un progetto Chiamato Origine Il primo prototipo Non aveva funzionato Pettel fu il secondo E non ce n'è più un terzo Staccarono la spina Qualche anno dopo che era nato Proprio gli stava sul cazzo Infatti c'era un motivo ben preciso Allora Vediamo che c'era Che cosa c'è qui C'è un cazzo Come sempre C'è un cazzo C'è un cazzo C'è un cazzo Oh, questo qui piglia fu E non fa luce Il primo fuoco che non fa luce No, no, no Ti ho rotto il periodo No, no, no Qui sono nello indietro Non me ne frega nulla Vuoi vedere che cosa c'è qua Quell'altro intanto spara Ah, ma posso girare la torretta Devi fare la torrafica Fa la torrafica Che ora tu mi devi lì Se non te ne devi Andrà a fanculo Oh, che cazzo Ora se acchiappo il ciccione Lo fa di magari Far ricorre per tutta la La corporation qui Come cavolo si chiama Tutto l'edificio Fa un po' di ginnastica A meno Perde peso Allora Medikit E dai ancora Che palle Fanno male Perché penso che La fine del gioco Sarà un problema Muori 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 A posto E dai qua Stronzino Ma dannate finestre Antiproiettile Oppure Antinfrangimento Come cazzo si chiamano Questo mi servirà E io direi di cosa dice qua Vediamo cosa dice E dove vado a sbucare Guardi qui Ma qui ce l'ho già prima Mi prendi più il culo Non ti preoccupare ciccione Mo ti chiappo Aspetta Li c'era qualcuno Che ha corso verso di qua Allora io guardo un pochino Qui in giro Cosa c'è Non c'è un ca... Oh questo qui Ok Ora sono a posto Non c'è niente qui Oh vabbè vaffanone Di là Troveremo torrette A tutta randa Fino a che non si muore Si laggiù Che pallo Ci mettono un nemico E quello è Non si va a altre parti Però qui Devo cercare Devo cercare di tirar giù Il coso Aspetta che ora Mi rimpiazzo un attimo Allora Il problema di questo gioco È che ti presenta Un nemico In una parte E te lo presenta Per tutti i livelli Fino a che non ti viene La noia Poi dopo Ne presentano Un altro nuovo E ci trovi solo Quel nemico Fino a che non schianti Intanto lì c'è il ciccione Incastrato Che tanto Scapperà appena Mi fa vedere Eccolo da qui Che si vada di qui Che si vada di qui Allora non c'è un cazzo C'è tutto Tutto sto casino Per un medikit Vabbò Ah no c'è questo Perché avrei dovuto Staccare la porta Ah per isolare Gli ascensori Immagino Però immagino Che le porte Andranno uguali Ah no niente Avrò disattivato Le torette di sicurezza Però ora Non si Non si passa Fino anche noi Però Ah è scappato Ma di qua Non c'era uno di prima Non ho staccato Un cazzo Penso che da questa parte Non ci siamo stati No ho quella piccola sensazione Sbuca fuori Stronzo Dai Dai su Qui si può passare Qui si può passare Se ci riesco Ma non ci si può passare Ehm Eh va nel culo Adesso Un nuovo messaggio Il primo messaggio è di Star Pirie movie Dica Sì Significativamente più elevate Di quanto ci aspettassi Decarò avere un rapporto Completo per lunedì mattina Presto Ok Se entro lunedì mattina Non parti il tuo rapporto Sei licenziato Sappio Ah ho capito Perché Con questa grata qui Ora gli ritorno Alla torretta di là La posso tirare giù Almeno posso No aspetta Perché non ti passaggio Che maialaio Mi stai facendo fare No Qui dove si va a sparire Why Non si può passare Mi ha messo Allora comunque Quello io è qualcuno Che è morto Ehm Se invece Vado di qua Che succede Beh Ho salto Tutte le torrette In teoria Cazzo Ah tu me l'hai toccato Mori Ci dovrebbe essere Un'altra laggiù No Eh sì Eh quella lì Era mori Ma lì Perché non ci vado Andare a sprecare Vita Basta che mi rompa Il coglioni Di qua Ok Andiamo di qua Non c'è un cazzo Di niente Scendiamo brutalmente Ok No Ma sti piccoli flash qui No Che dovrebbero essere Apparizioni Non c'è nessuna Tanto so che devi fare lo stronzo all'ultimo Come sempre Tu solito fare Non è che Mi stupisco più di tanto Allora Questa torce di merda Che non dura un cazzo Ok È chiuso Quindi se fate qua Oh ciao Ma se fa così Te ti fai male Oh Pic Oh mio dio Che figata Sono qualcosa di erico E nessuno ci ha detto niente Scherzavo Ok Vabbè Dai Arrivo io Su Dove sei Oh ecco No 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 Stavo Allora Siamo nella cacca Perché io Ho finito i colpi Di mitra Quindi le attacche a distanza Saranno un problema Allora Con questo Ora ho oggi Plessi potenziati Quello fa lo stronzo Mocchiappo Il mitra del tuo amico Oh Ha perduto il cazzo Datemi Il vostro mitra Che mi serve Ah C'è ancora questo Però Lasciateci i colpi Dove sei Vieni qua Ah Vieni Vieni un po' qua Ok Oh è ancora viva Ah che padre Mi sono Me la sono giocata a mano Eh vabbè Io questo qui ancora La terrei Mentre che si trova Il coso I colpi E c'è il salvataggio Così Che che dice Oh Bada che c'è lì Lancia cazzi Mentre No Ho preso Ehi Matteo Mi vede Ehi vabbè Ciao vai Ora c'è un altro tipo Con Il fucile a pompini Lì Io adesso Fa una furbata Non la faccio più Mi sa Perché ora Fa così E gli sparo un bocca Ed è morto Giustamente Poi Vieni qua Eh ma arrivo Oh calma Ce n'è per tutti Dov'è Eh Puzzalo Adio E gli parte il torso Le gambe Così a caso Va bene E' uguale Splatteroso Sanguinolento E C'è questo Poi ho preso questo Che è un ascensore Tu mazza Oppa Ok Qui che serve Lanciarazio E' male che mi hanno messo Dei colpi qua dietro Dov'è Poi Mio E si carica Vediamo come funziona Il caricamento E' come una normalissima arma Tu mazza Oppa Ah ma Ha messo E' la sua stessa arma Uuu Altro che Terminator Qua Oh Sto finendo Sto finendo Il costo Via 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 Io la scappo Dovrebbero aprire qua Se mi piace Non è morto Ehi Suppa Al melone Capito Oh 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 Minchia Vabbè In sti casi Si fa il giro Mi sa che non si fa più il giro Ok si fa E lui sapeva già che veniva di qua Impressante Vieni qui È moruto? Mi sa di no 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 Non è moruto Boom Ma io che devo fare? Devo fuggire? Ah è morto? Sei morto? Potrò tranquillamente scappare prima Mi lasci qualche munizione No Non mi lasci un cazzo Solamente un pezzo di carne Lì Arrosto Non mi lasci un cazzo Nemmeno ho un colpo in cana Così Allora Piro le bombe E sono contento Guarda Andiamo Oltre No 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 Aspetta C'è roba E Raccoglio armature di gel Ora io ho fatto una cazzata Perché devo irto e andare di là Richiamo L'ascensore E Andiamo su Ok Ricarichiamo questo Che ci servirà di sicuro Ok Non c'è niente Come Il nostro solito fuori C'è un cazzo Non c'è E basta Si passa di qua Vediamo che ci spetta Queste porte che si aprono da sole Mi fanno pagare in mano ogni volta E spediti perché Sì Se no te puoi pagare la corrente Oh Ok Ok Possiamo andare Nessuno Non c'è nessuno Tutto abbandonato Così all'improvviso Da niente Ok E dovevo andare sulla pasta E la lasso Un solito Ditemi un po' anche voi Che ne pensate Di questo gioco Se vi sembra Horror O Semplice Cioè Nulla di che Ma lì c'è lo prima Non mi sembra Nulla di che Allarme Rilevate sostanze tossiche Blocco di emergenza in corso Cioè Sì ok C'è la fase sparatutto Ma di horror Ancora non c'ho A parte qualche video iniziale Così A scazzo Andiamo a ripulire L'ambiente Della stanza Passiamo di qua Ah Ci sono finito proprio dentro Ah no È lì Ah Questo qui dovrebbe risucchiare Le sostanze tossiche Immagino Emergenza cancellata Emergenza cancellata E non giustamente Si scende Si cucca tutto Va E c'è anche il computer Qui c'è qualcosa In chiuso La mazzurra fiana Il programma fu chiuso Per un problema di sincronizzazione Non dice cosa significa Ma mi sembra Che ci furono alcuni morti Perché non mi stupisco più Ah Devi stare accesa Stronza Fa così E si calca Qui c'è un messaggio Che stava per scappare E qui c'è la E due nuovi messaggi Che dici Che dici Bill Moody Hey Janice Sono Bill Moody Yen Ips Mi ha spegnito al centro Di trattamento di South River Per fare alcune Analisi sulle acque regue Sono un po' preoccupato Per quello che ho trovato Perché i campioni Vengono da zone residenziali Il corso d'acqua Potrebbe avere origine Ad Auburn Che spiegherebbe molte cose Ti mando una copia Del rapporto Così chi di dovere Potrà essere informato Il prossimo messaggio È di Sto cazzo Già mai devo aggiornare Plantiverse Zombie 2 Siamo matti Hanno fatto l'aggiornamentino nuovo Tocca aggiornarlo Se no Stasera Non si gioca Che la linea d'azione migliore Si aggiorna tutto Vai Puttali A posto Credo che voglia solo poter credere Che la palla è passata A un'autorità competente Io l'ho ignorato Quindi penso che correrà da te Comunque guarda Fammi sapere Come va avanti La faccia andava avanti Che moriremo tutti In malo modo E cioè Morirete tutti Perché io sono Sono il tizio qui Che ora non mi ricordo Come si chiama Questo non serve A un cazzo E Rimaremo bloccati qua A vita Oh no Invece no Perché era una porta aperta C'è un cazzo Io sto passando i corridoi Così tranquillo Non c'è nessuno Vabbè Non sono sorvegliati Niente Non c'è nessuno Non c'è un animo Vabbè Dovremmo rincontrare Il Cicciopanzone adesso No? Teoria Che devo fare qua? Eh Sè Mamma mia Figata Posso usare La torrettina Sì però Quando lo uso io È più sprecisa Di una merda Fatela fuori Quando lo uso al bot È come qui Sto sceso in terra Scusa Tutta questa gente Qui non la faceva prima Ad affrontare la Corpo a corpo Cioè Fuoco diretto Così Cioè È più divertente Allora Immagino che Se va di qua Lo scopriranno Questo Di sicuro E che dice Ok Non ci si può andare Che me le fate aprire A fa Se sono chiuse Scusa No no Voi lì Copritevi Mangate Sti due chicchi Esplosivi Ah Quella era la mia Sorretta Dov'è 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 Quanti cazzo Sono Ne stanno Sbucando Dietro L'altro Ok Polverone Intanto Mori Ce n'è Un altro Perché Ho visto che È scappato In là Poi Più di un altro Scambio di granata Attenzione Si salva E io mi salvo Perché Io posso Che ci volete fare Qui non c'è niente Tanto qui sicuro Mi vengono da qui dietro Forse no L'ho appeso Per la manina Ehi Ehi Scusa Scusa Ehi Sa dov'è Marema cane Gli alimentari Mori Acceccia Dai E mi dicono Che erano un po' E che bordello Comunque Andiamo di qua E che da qua Ci sono No No Dov'è Cazzo Dov'è Andato No Da qui Non ci sono Di nuovo Non mi puoi aver visto Lo sa Eh Mi va E tappendo al muro Perché Ero per cazzo Oh oh Qui mi stanno a uscire Al rapporto No Gli ho preso il cappellonte Dai Vieni qua Fai il buono Tu Vedi che così Si ragiona Oh Qui no Allora Crivella Un colpo Ok Questi qui si spengono Perché Non è Eh Va contro la mia etica Accendere gli schemi Così a caso Non serve niente Poi Poi Adobbi natalizi Per il genere Adobbi natalizi Abbiamo Soldatini Con La maschera Antigas Guarda qui Altro che Manichini E cazzi In culo E mi hanno in culato Porca troia Sono morto Facendo il cazzone Però Vabbè Abbiamo una nuova posizione E sta buono Stavolta però Non mi in culi Ma va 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 Google Vate Sparsi su postoni Fulvirizzato Ok Abbiamo finito Il lanciarazzi E Deve di prendere Quest'arma qua Anzi no Prendiamo questa Tanto per cambiare un po' E Sangue Tanto sangue Dov'è il Cicciabombolon Qui che c'abbiamo Niente Qui che c'abbiamo Mi pare sempre niente Impressante Facciamo questo E basta Vabbè Immagino che scendendo giù Finisce il livello Ma Mamma mia Che indovino Il segnale Di Pakistan Fettis È svanito Di nuovo Un consigliere Tecnico Dell'Arkham Ha ipotizzato Che il problema Possa dipendere Da danni Che le trasmettate Potrebbero aver Riportato In combattimento Sembra mai chiaro Che l'ingegnere Dell'Arkham Norton Maips Stia Sabotando La missione Fear Missione Missione Prima di realizzare Fettel E questa Nella Cambiata Fino D'inizio Del gioco La pettevo Secondare Catturare Norton Maip Per l'interrogarlo Ma Lo vedremo Nel prossimo Episodio Quindi Mi piace Iscrivetevi al canale Fatemi sapere Che ne pensate A voi Di queste ultime Missioncine Non è che ci ho trovato Chissà che Di speciale Però C'è stata Una sovrabbondanza Di soldatini Per almeno una volta Di a cui si Meno le mani È bestia Mi piace Iscrivetevi al canale Siamo al prossimo video Ciao